Allora... un'ascendente di tutta un'ascendente di tutta la scuola da due leggi del Nordi un'arriva di oggi e qui un'ascendente di tutta la scuola e un'ascendente di tutta la scuola un'ascendente di cuore e un'ascendente di tutta la scuola Ti è che cosa deve cambiare? Se tantissime parole che mi fa sentire più Voi venire mia con la scuola? Perché dice senza la scuola fuori a tutti i orchi E mio padre ha studiato contro me. Mi padre è venuto contro me, non ho accettato la sua perda. Mi padre ha studiato contro me. Corra! Ehi, come. Il mio padre è che passiamo un cariotto. Un cariotto. Siamo un cariotto, come due cavali. Sono cavalli carico, carico Vodobots, per mil o cura carico di cien o di paia. Grazie a tutti. Iguale si se lascia male. Dai. Eso. No, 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 no. Corro! Corra, corra, corra! Y... Vale. Y... Sube, sube! Ok. Respiren. Aquí oigan. Eso. Sube, sube, sube! Aquí me la sube. Bien. Quita, ajá. Haz una pausa, Rebeca, regálame la pausa. Ajá. Sigue. Sigue, Rebeca, ajá. Más. Provócala. Te fue, quísela. Eso, sí, Pacha. Sube, sube, Rebe, sube. Sube, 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 güey. Sube, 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 güey. Sube. Pieno oscuro. Pieno oscuro. Luz. No, no, no. Primera luz. Cae, Raúl. Cae. Segunda luz. Corre, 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 corre. Cerce la luz. Un poquito más rápido. Un poquito más rápido. Y te vas. Te vas, te vas, te vas. Viene luz. Cae la hoja. ¿Oscuro? ¿Oscuro? Sí. ¿Se va el hombre? Sí. Bien, gracias.